La Virtus Lanciano acciuffa il pari nei minuti di recupero, sfiorando la vittoria all'ultimo secondo. Il sale nella coda di un derby che la Valle del Giovenco si lascia sfuggire di mano sul più bello. La prima frazione di gioco è sostanzialmente equilibrata, vive solo di reciproche fiammate. Ad entrambe le squadre manca il rapace d'aria, l'attaccante che faccia la differenza. È un derby monocorde giocato soprattutto sotto il profilo strettamente tattico dai due strategici nocchieri. La prima palla gol è Frentana, bello l'assist dal fondo di Mammarella, sul quale svetta di testa Sacilotto, di poco alta la temibile conclusione. Cappellacci al 24esimo perde l'infortunato Berra, che lascia il posto all'esterno Rebecchi. I marsicani passano così al 4-2-3-1. Bettini spreca poco dopo la mezz'ora un'invitante occasione. L'esperto Birindelli calibra il millimetrico cross quasi al bacio. Bello il movimento della punta, meno, molto meno il colpo di testa debole e prevedibile. Il Notes, assai scarno, segnala un salvataggio del puntuale Bifulco, bravo nell'anticipare in prota, e l'incursione offensiva del difensore Petitto. C'è tensione in campo, ma anche in panca non si scherza. Ad inizio ripresa Pagliari viene espulso per reiterate proteste. Il derby cambia volto al 22esimo, rosso per Mammarella, al secondo giallo. In superiorità numerica i marsicani dominano la scena, sfiorano la marcatura con Petitto, poi la centrano con Rebecchi al 25esimo. Nel finale Coutos, subentrato a Bettini, e poi Cruciani sprecano il raddoppio. Gol sbagliato, gol subito, laurea regola non viene meno neppure stavolta, con l'ex Sansone che gela la Valle del Giovenco con una splendida conclusione al volo.